Cator forbendola capelli del capo che li avea di retro guasto. Poi cominciò con fuochi ori novelli, disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando pria ch'io ne favelli. Ma se le mie parole esser dien seme, che frutti infamia al traditor ch'io rodo, parlare e lagrimare vedrai insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quand'io t'odo. Tu devi sapere ch'io fui conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò per chi son tal vicino, che per l'effetto dei suoi mali pensieri, fidandomi di lui io fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi avere inteso, cioè come la morte mia fu cruda, udirai e saprai se m'ha offeso. Breve pertugio dentro dalla muda, la qual per me al titol della fame, e in che conviene ancor ch'altrui si chiuda, m'avea mostrato per lo suo forame più lune già, quand'io feci il mal sonno che del futuro mi squarciò il velame. Questi pareva a me maestro e donno, cacciando il lupo e lupicino al monte, perché i pisan veder lucca non ponno. Con cagne magre, studiose e conte, gualanti con Sismondi e con Lanfranchi, s'avea messi dinanzi dalla fronte. In picciolo corso mi parieno stanchi lo padre e figli, e con l'acute scane mi parea lor veder fender i fianchi. Quando fui desto innanzi la dimane, piangere sentii fra il sonno i miei figliuoli, ch'eran con meco e dimandar del pane. Pensa crudel se tu già non ti duoli, pensando ciò che il mio cuore s'annunziava, e se non piangi, di che pianger suoli? Già erano desti e l'ora s'appressava, che il cibo ne solea essere tutto, e per suo sonno ciascun dubitava, e io sentii chiamar l'uscio di sotto all'orribile torre, ond'io guardai nel viso ai miei figliuoli senza far motto. Io non piangea, sì dentro impetrai, piangevan egli e anzi il muccio io. Disse: tu guardi sì, padre, che hai? Perciò non lagrimai, né risposi io tutto quel giorno né la notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio, come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere. Io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso, ambo le mani per lo dolor mi morsi, ed ei, pensando ch'io il fessi per voglia di manicar, di subito levorsi e disser: padre, assai ci fia men doglia se tu mangi di noi, tu le vestisti queste misere carni e tu le spoglia. Quetami allora per non farli più tristi. L'udì e l'altro stemmo tutti muti,
gatto mi si gittò disteso a piedi, dicendo: padre mio, che non mi aiuti, quivi morì, e come tu mi vedi, vidi io morirli tre ad uno, fra il quinto dì e il sesto, ond'io mi diedi, già cieco, a brancolar sovra ciascuno, e due dì li chiamai, poiché fur morti. Poscia, più che il dolor, poté il digiuno. Quand'ebbe detto ciò con gli occhi torti, riprese il teschio misero co denti che furo all'osso come truncani forti. Ai Pisa, vituperio delle genti, del bel paese là dove il si suona, poiché vicini a te punir sollenti, muovasi la capraia e la gorgona, e faccia insieme ad Arno in su la voce, sicché gli annievi in te ogni persona. Che se il conte Ugolino aveva voce d'aver tradita te delle castella, tu non dovei, figliuoi, porre a tal croce. Innocenti facea l'età novella, novella Tebe, Uguiccione il brigata, e gli altri due che il canto suso appella. Noi passammo oltre la vela gelata, ruvidamente un'altra gente fascia, non volta in giù, ma tutta riversata. Lo pianto stesso lì pianger non lascia, e il duol che trova in sugli occhi rintoppo si volge in entro a far crescer l'ambascia, che le lacrime prime fanno groppo, e sì, come visiere di cristallo, riempio tutto il ciglio fino al coppo. E avvegna che, sì come d'un callo, per la freddura ciascun sentimento cessato avesse del mio viso stallo, già mi parea sentire alquanto vento, perché io, maestro mio, questo chi muove, non è qua giù ogni vapore spento. Ed egli a me, amaccio, sarai dove, di ciò ti farà l'occhio la risposta, veggendo la cagion che il fiato piove. E onde tristi della fredda crosta, gridò a noi, o anime crudeli, tanto che data v'è l'ultima posta, levatemi dal viso i duri veli, sicch'io sfoghi il duol che il cor m'impregna un poco, pria che il pianto si raggeli. E io a lui, se vuoi ti sovvegna, dimmi chi sei, s'io non ti disbrigo, al fondo della ghiaccia ir mi convegna. Rispose adunque i son frate Alberico: i son quel dalle frutta del malorto, che qui riprendo dattero per figlio. Oh, dissi a lui, or sei tu ancor morto? Ed egli a me, come mio corpo stea, nel mondo su nulla scienza porto. Cotal vantaggio a questa Tolomea, che spesse volte l'anima ci cade innanzi che a tropos mossa le dea. E perché tu più volontier mi rade le invetriate lacrime dal volto, sappie che, tosto che l'anima trade, come feci io, il corpo suo l'è tolto da un demonio che poscia il governa, mentre che il tempo suo tutto sia volto. E la ruina in sì fatta cisterna, e forse pare ancor lo corpo suso dell'ombra che di qua dietro mi venna. Tu il devi sapere se tu vien pur mongiuso. Egli è ser Brancatoria, e son più anni poscia passati che il fussi racchiuso. I credo, disse lui, che tu mi inganni, che Brancatoria non morì un quanche, e mangia e beve, dorme e veste panni. Nel fosso su, disse il de male branche, là dove bolle la tenace pece, non era giunto ancora Michel Zanche, che questi lasciò un diavolo in sua vece. Nel corpo suo e d'un suo prossimano, che il tradimento insieme con lui fece. Ma distendi oggi mai in qualla mano, aprimi gli occhi e io non gliela persi. E cortesia fu lui esser villano. Ai genovesi uomini diversi, d'ogni cultura e pien d'ogni magagna, perché non siete voi del mondo spersi, che col peggiore spirito di Romagna,
trovai di voi un tal che per sua opera in anima incuocito già si bagna e in corpo par vivo ancor di sopra.